Ad Agrigento, domani, giovedì 18 febbraio, nel foyer del Teatro Pirandello debutta alle ore 18:30 la rassegna concertistica intitolata Le composizioni mai ricordate nella musica colta. Le interviste ad alcuni dei protagonisti di Daniela Spalanca. A inaugurare la stagione concertistica qui al Pirandello, uno spettacolo intitolato Le compositrici mai ricordate nella musica colta, che partirà il 18 febbraio. Tra i protagonisti la pianista Rita Capodicasa. Sì, è una cosa molto bella, un concerto sui generis, perché non era stato mai fatto un concerto dedicato solo all'esecuzione di musica e di compositrici che fino ad ora non hanno avuto il loro giusto spazio nei programmi da concerto. È chiaro che i soliti nomi sono Schumann-Mendelssohn. Avremo la Schumann e la Mendelssohn, la sorella del più conosciuto Felix, Clara Schumann, moglie di Robert Schumann. Quindi eseguiremo proprio dei brani sia per pianoforte da solista, eseguirò io e poi un'altra giovane pianista palermitana, eseguiremo anche dei leader molto belli di Clara Schumann, musiche da salotto che riproducono questa atmosfera romantica d'altri tempi, e si chiuderanno con dei brani per clarinetto. Anche voi qui al Pirandello parteciperete in particolare anche a questo concerto del 18 febbraio. Per quella serata eseguirò dei brani di Clara Schumann, dei leader. Sono dei leader che rispecchiano il periodo romantico, il periodo infatti in cui si inquadra la musicista Clara Schumann, moglie di Robert Schumann. Le arie parlano proprio d'amore, quindi sono delle vere e proprie dichiarazioni d'amore rivolte alla propria amata o al proprio amato. In una in particolare diciamo molto bella perché parla dei suoni della natura, dei fiumi, degli alberi, che sono gli stessi suoni dell'amore, e quindi sono queste le arie i leader che eseguirò. Invece quale sarà il suo ruolo sia il 18 febbraio ma anche negli altri concerti, in questi 15 concerti della stagione concertistica? Allora, parteciperò come clarinettista il 18 di febbraio, eseguirò due brani, uno di Marie-Clémence de Grandval, sono due pezzi per clarinetto e pianoforte, più una fantasia di Augusta Holmes, che è un brano da concorso del 1900, e quindi sarà come chiusura del concerto. Invece il 3 di marzo parteciperò insieme al quartetto con il quale suoniamo, il quartetto Gershwin, e faremo un concerto interamente dedicato ai virtuosismi di musiche tra l'Ottocento e il Novecento.